Ecco la fiera con la coda aguzza che passa i monti e rompe i muri e l'armi. Ecco colei che tutto il mondo appuzza. Sì, cominciò lo mio duca a parlarmi, e accennolle che venisse a Proda, vicino al fin di passeggiati marmi. E quella sozza immagine di Froda sen venne, e arrivò la testa e il busto, ma sulla riva non trasse la coda. La faccia sua era faccia d'uom giusto, tanto benigna avea di fuor la pelle, ed un serpente tutto l'altro fusto. Due branchie avea, pilose insin l'ascelle, lo dosso e il petto e ambedue le coste dipinti avea di nodi e di rotelle. Con più color sommesse e sovraposte non fer mai drappi tartari né turchi, né fuor tai tele per aragne imposte, come talvolta stanno a riva i burchi, che parte sono in acqua e parte in terra. E come là tra i tedeschi lurchi lo bivero s'assetta a far sua guerra, così la fiera pessima si stava sull'orlo che è di pietra il sabbion serra. Nel vano tutta sua coda guizzava, torcendo in su la velenosa forca, ch'a guisa di scorpion la punta armava. Lo duca disse: Or convien che si torca la nostra via un poco insino a quella bestia malvagia che colà si corca. Però scendemmo alla destra mammella e 10 passi femmo in su lo stremo per ben cessar la rena e la fiammella. E quando noi a lei venuti semo, poco più oltre veggio in su l'arena gente seder propinqua al loco scemo. Quivi il maestro: A ciò che tutta piena esperienza d'esto giron porti, va mi disse: e vedi la lor mena. I tuoi ragionamenti sian là corti, mentre che torni parlerò con questa, che ne conceda i suoi omeri forti. Così ancor su per la strema testa di quel settimo cerchio tutto solo andai, dove sedea la gente mesta. Per gli occhi fora scoppiava lor duolo, e di qua di là soccorrien con le mani, quando a vapori e quando al caldo suolo. Non altrimenti fan di state i cani, or col ceffo, or col piè, quando son morsi o da pulci, o da moschi o da tafani. Poiché nel viso a certi gli occhi porsi, nei quali il doloroso fuoco casca, non ne conobbi alcun, ma io m'accorsi che dal collo a ciascun pendea una tasca, che avea certo colore e certo segno, e quindi par che il loro occhio si pasca. E com'io riguardando tra lor vegno, in una borsa gialla vidi azzurro che d'un leone avea faccia e contegno. Poi, procedendo di mio sguardo il curro, vidine un'altra come sangue rossa, mostrando un'oca bianca più che burro, e un che d'una scrofa azzurra e grossa, segnato avea lo suo sacchetto bianco, mi disse: Che fai tu in questa fossa? Or ten va, e perché se vivo anco? Sappi che il mio vicin vitaliano sederà qui, dal mio sinistro fianco. Con questi fiorentin son padovano, spesse fiate, m'intronan gli orecchi gridando: Vegna il cavalier sovrano, che recherà la tasca con 3 becchi. Qui distorse la bocca e di fuor trasse la lingua, come bue che il naso lecchi. E io, temendo non più star crucciasse, lui, che di poco star m'avea ammonito, tornami indietro dall'anime lasse. Trovà il duca mio che era salito già sulla groppa del fiero animale, e disse a me: Or si è forte e ardito, omai si scende per sì fatte scale. Monta dinanzi, chi voglia esser mezzo,
sì che la coda non possa far male. Qual è colui che sì presso al riprezzo della quartana, che ha già l'unghie smorte e triema tutto pur guardando il rezzo, tal divennio alle parole porte. Ma vergogna mi fe le sue minacce, che innanzi a buon signor fa servo forte. I m'assettai in su quelle spallacce, sì volli dir, ma la voce non venne com'io credetti. Fa che tu m'abbracci. Ma esso, che altra volta mi sovvenne ad altro forse, tosto chi montai con le braccia, ma vinse e mi sostenne, e disse: Gerion, muoviti ormai, le rote larghe e lo scender sia poco. Pensa alla nuova soma che tu hai. Come la navicella esce di loco indietro, indietro, sì, quindi si tolse, e poi ch'al tutto si sentì a gioco, là vera il petto la coda rivolse, e quella tesa come anguilla mosse, e con le branche l'aere a sé raccolse. Maggior paura non credo che fosse quando Fetonte abbandonò i freni, perché il ciel, come pare ancor, si cosse. Né quando Icaro misero le reni, sentì spennar per la scaldata cera, gridando il padre a lui: ma la via tieni, che fu la mia, quando vidi chi era, nell'aere d'ogni parte, e vidi spenta ogni veduta fuor che della fera. Ella sen va, notando lenta lenta, rota e discende, ma non me n'accorgo, se non che al viso e di sotto mi venta. Io sentia già dalla man destra il gorgo far sotto noi un orribile scroscio, perché con gli occhi in giù la testa sporgo. Allor fui io più timido allo stoscio, però chi vidi fuochi e sentì pianti, ond'io tremando tutto mi raccoscio, e vidi poi che nol vedea davanti lo scendere e il girar per li gran mali che s'appressavan da diversi canti, come il falcon che è stato assai sull'ali, che senza veder logoro o uccello fa dire al falconiere: Omè, tu cali! Discende l'asso onde si muove snello per 100 rote e da lunghe si pone dal suo maestro disdegnoso e fello. Così ne puose al fondo Gerione, al pie della stagliata rocca, e, discarcate le nostre persone, si dileguò come da corda cocca.